Quella mattina mi svegliai parecchio in forma Andai a fare colazione e preso un appuntamento con Nausica La stessa escort che avevo vista quella volta al bar E di cui ero diventato assiduo cliente Lei mi diede l'appuntamento per le 4 del pomeriggio E disse che era contenta di incontrarmi Andavo da lei almeno una volta a settimana E a mio avviso era la più bella in città Aveva 23 anni E faceva quel lavoro da più di un anno Il prezzo che chiedeva era tra i più alti in giro Ma anche la qualità era superiore Ero quasi sicuro di essermi infatuato di lei E questo sapevo bene che poteva essere un problema Ogni volta che finivamo di scopare Avevo voglia di rimanere un po' lì con lei Tuttavia non lo davo mai a vedere Evitavo di mostrarmi troppo emotivo Così cercavo di allungare il tempo della mia visita Con due chiacchiere Da lei sempre cortesemente accettate Pian piano sentivo che anche da parte sua c'era qualcosa E speravo che non fosse solo una mia fantasia Volai a farmi nutrire speranza dopo tanto tempo Una speranza minore Ma pur sempre una speranza A volte Dopo che finivamo Io rimanevo sdraiato sul letto Mi accendevo una sigaretta E lei mi guardava sorridendo E si metteva accanto a me per farmi compagnia Una volta mi chiese come mai andassi da lei Nonostante fosse un tipo Che poteva tranquillamente trovare ragazze senza pagare Io le risposi che volevo solo lei Lo dissi così per farla sorridere Infatti lei sorrise Un po' imbarazzata e lusingata Ma nel momento stesso in cui lo dissi Mi sembrò l'assoluta verità Non avevo nessuna voglia Di andare a letto con altre ragazze Mi interessava solo lei Così presi a meditarci su E tutto mi si chiarì un giorno Quando mi convinsi di essermi innamorato Eravamo stessi sul letto a fumare e chiacchierare Quando le arrivò una chiamata Lei guardò lo schermo del cellulare Con un'espressione perplessa E posta con la chiamata E posò a faccia in giù il cellulare Io la guardai Per cercare i suoi motivi nell'espressione del viso Lei mi guardò a sua volta E con un filo d'impazzo mi chiese scusa E dopo una piccola pausa Aggiunse Non ce la faccio più E sbuffò Guardandomi con uno sguardo Che cercava qualcosa nel mio Io sentì un vuoto Fu come se mi avesse parlato Con l'anima Aprì una specie di varco Attraverso il quale sentì La sua condizione esistenziale Era sola Proprio come me E doveva cavarsela In questo mondo maledetto Proprio come me Quel momento Sensì una sorta di punto di non ritorno Era il medesimato davvero In un'altra persona Per la prima volta Da che ne avessi memoria Comunque Mangai qualcosa E andai in libreria Volevo farle un regalo Volevo comprarle Un libro di poesia Da prima avevo pensato A Georg Trakl Ma poi Riflettendo Chi poteva essere Troppo penoso Deviai In Giannis Rizos Solo che non avevo Fatto i conti Con l'editoria moderna Preferivano Sprecare la carta E distruggere gli alberi Per stampare libri Su fashion blogger E idoli patetici Piuttosto che Per respirare Le anime immortali Dei poeti Così mi dovetti Limitare a una scelta Tra i superclassici Che andavano di moda Comprai una raccolta Di poesie Di Emily Dickinson E mi incamminai Da lei Quel giorno Fu molto felice E mi fece Anche lo sconto Disse che Le era piaciuto Tanto scopare Perché ero stato Molto dolce E che era molto contenta Per il libro Che le avevo regalato E che lo avrebbe letto Pensandomi Ma che la prossima volta Voleva che le regalassi Un libro di poesie Scritto da me Io le dissi Che era meglio di no Se teneva Il suo equilibrio Interiore Perché le mie poesie Erano illegibili Erano tutto Uno sprolocchio Contro la vita E la società E nei momenti più bui Anche contro l'amore E che era meglio Che le facessi lettere Altri poeti Che avevano vissuto Epoche più belle In cui si poteva Ancora sperare Lei mi disse Che non ci credeva Che secondo lei Era un grande poeta E che avevo Solo bisogno d'amore Per trovare La bellezza Nelle cose E io risi E le dissi Che forse Aveva ragione Lei Mi chiese Di prometterle Che un giorno Le avrei regalato Un libro di poesie Stupende Dedicate a lei Io giurai Ridendo E dopo un po' Di chiacchiere Mi confessò Che con me Era completamente diverso Perché si sentiva Di poter eliminare Il necessario distacco Che di solito Era bene mantenere Nella sua professione Si sentiva Che poteva farlo Come se fosse Tutto naturale Come se fosse Il suo ragazzo Che in me Trovava comprensione E nessun giudizio E che la cosa Più bella Della sua settimana Era quando Mi apriva la porta E mi lasciava entrare Tutto questo Me lo disse Con una calma Che mi stupì Perché me lo disse Gradualmente Senza aspettarsi Nulla in cambio Riflettei Che forse Per questo Mi ero innamorato Perché nonostante Fosse una puttana Sentivo che faceva L'amore con me Come se ci fosse Solo io Al mondo per lei Mi piacevo davvero E lei Mi piaceva davvero Io le chiesi Se una sera di quelle Le avrebbe fatto piacere Uscire Fare un giro Andare a bere insieme O qualunque altra cosa Lei disse Che sarebbe Con piacere Venuta al cinema Con me Io le dissi Che poteva decidere lei Il giorno E il film E io ci sarei stato Solo le chiesi Di non scegliere Uno dei film Scadenti di Hollywood Lei sorrise E mi disse Che sarebbe voluta Andare quella sera stessa E che saremmo potuti Restare insieme Tutto il pomeriggio Lì da lei Perché si sarebbe presa Un giorno di completa libertà Da trascorrere con me Così mi disse E quando lo disse Mi fece vacillare Qualcosa dentro E mi fece provare Era una sensazione Dolce E bella Che non sospettavo Avrei potuto provare mai Quella fu la prima volta Che feci l'amore con lei Senza del denaro in cambio Non facemmo più volte Lungo tutto il pomeriggio E fu bello E dolce E triste Allo stesso tempo E quando calò la sera Lei si addormentò A mio fanco Sul letto Mentre l'abbrazzavo E guardavo fuori Dalla finestra La luce del giorno Che cadeva E cambiava l'anima Delle cose Compresa la mia Al cinema Non ci andammo Mai Io E Nausicaa Facemmo coppia Per un anno circa Lei la sua Il suo vecchio lavoro E ci trasferimmo In un bilocale Che prendemmo in affitto Io mi misi al lavoro Per un nuovo libro E lei dopo un paio di mesi Presi a lavorare In un bar Come cameriera Fu un bel periodo Scrisi le mie poesie Più stupide e belle E come da promessa Le regalai Una raccolta Dedicata a lei Ma alla fine Si rivelò essere Ciò che era Una puttana Io m'ero illuso Solo apparentemente Che lei fosse La donna Della mia vita In fondo Sapevo Che qualcosa Sarebbe andato storto Forse Confidavo nel fatto Che per una ragazza Come lei Che era stata costretta Dalla vita A prostituirsi Per poter vivere Trovare uno come me Potesse essere Il fine ultimo E più bello Della propria esistenza Ma capitò Che trovò Un mezzo milionario Figlio di papà Che tutto ciò Che faceva nella vita Era ostentare Ovviamente Provai amarezza Per tutta la situazione Ma andai avanti Come sempre Bisognava fare Anche se era difficile Farlo Quando tutta L'intera esistenza Dentro e fuori Sembrava solo Un fazzoletto Sporco nel vento Perdere una persona cara Era come perdere Una parte di sé Più era cara Quella persona Più grande Era la parte di sé Che svaniva Ma nel rapporto Con gli altri Ognuno Proiettava parti di sé Alcune gioie Alcuni dolori Vizi e abitudini Così Quando tutto finiva Si moriva un po' Dentro In questi casi Non c'era altro da fare Se non ripartire Da se stessi Mi sentivo Come se avessi perso Le ali Qualcosa si era rotto La vita mi aveva ingannato Mi scagliai contro l'amore Perché capii Che i dolori più grandi Li avevo patiti A causa sua Mi convinsi Che tale entità L'amore Svolgesse un ruolo Di educatore universale Era una sorta Di maestrina Transessuale E violenta Che ti bacchettava Per renderti Una brava creatura Timorata Dell'universo E ti premiava Coi suoi bocconcini Quando avevi assolto Il tuo compito Di schiavo Ero sicuramente Nebbiato dal dolore Edastico nel giudizio Estremista Forse cinico E idealista Tuttavia Era ciò che pensavo E credevo Di essere nel vero Perché sentivo La mia anima Dritta E non piegata Seppur colpita Dalle botte Della vita puttana L'unica consolazione Che mi rimaneva Era sapere Che io e solo io Avevo toccato La vera anima Di quella ragazza Ma lei ora Aveva preferito Fuggire da me Per andare Nell'apparenza Besera Della realtà sociale Più meschina E tutto l'universo Ora Mi sembrava Una grande truffa Mi diedi anche Delle colpe Riconobbi Che la routine Era diventata Un po' piatta Per colpa mia Perché mi assentavo Sempre più Nell'astratto Per via Della letteratura Mi raccontai Che fu per questo Che mi scappò Via di mano Ma non cambiava Comunque nulla Ora potevo solo Provare a confermare Le parole di Tennyson È meglio Aver amato e perso Che non aver amato mai Ma la maggior parte Delle volte Che mi ritrovavo A pensarsi Mi sembrava Fosse il contrario Perché quando perdevi Un amore Lo perdevi per sempre E il ricordo Era un'ombra maligna Dovevo ritrovare Il baricentro Riassestarmi Su me stesso E trasformare Quell'ombra maligna In qualcosa Che assomigliasse Ad un sorriso Leggermente Nostalgico Così capì Che era giunto Il momento di partire Allora Presi un borsone Si mise dentro I miei vestiti E un paio di libri E uscii di casa Per andare alla stazione Non avevo nessuno Da salutare Però abbandonare La città Mi sembrò comunque strano Lì c'erano Tutte le mie abitudini C'erano tutti I miei sentieri E percorsi Le mie visioni I miei ricordi I miei pensieri C'erano alcuni visi Familiari Davanti e dietro I banconi dei bar C'erano le ombre Dei miei passi E non sapevo Quando ci sarei tornato Prima di partire Però Voglio prendere in giro La mia vita Quella città E la società Andai alla polizia Per denunciare Uno stupro E mi fecero Accomodare Mi chiesero Se fossi io La vittima Dello stupro E quando gli dissi Di sì Mi mostrarono Dei riguardi E dei dubbi Mi chiesero Chi mi avesse Stuprato E io gli dissi Che era stata la vita Ad avermi stuprato Volevo che lo mettessero Per iscritto Nei loro verbali Io Denunciavo la vita Ma loro Mi credettero Pazzo E mi mandarono via Così andai Ai carabinieri E dissi Che volevo denunciare Uno sbarrimento Mi chiesero più dettagli E io Gli spiegai Che intendevo Denunciare lo sbarrimento Della mia persona Che non mi trovavo più Ma anche loro Mi credettero Pazzo E mi cacciarono Fuori di lì Me ne andai Di buon passeggio Verso la stazione Con un sorriso Stampato in fazza Mi fermai in un bar Per prendere un caffè E scrissi delle poesie E finalmente Erano di nuovo illegibili E E E E E Grazie a tutti